Segretario nazionale della Liga Veneta Gobbo vieta l'inno di Mameli ai sindaci del Carroccio. Imbarazzo nel veneziano. Francesca Zaccarriotto: lo canto lo stesso a chi oggi ha distribuito nelle scuole il testo dell'inno. Buonasera telespettatori di Antenna 3 Nord-Est, li avete dunque sentiti i titoli di questa sera, edizione veneziana dei nostri notiziari. In apertura la politica. Anche è un coro unanime quello dei veneziani, l'inno di Mameli non si tocca, insorgono anche gli alpini. Sentiamo. Dell'elmo di Scipio si è cinta la testa, dov'è la vittoria, le porga la chioma, che schiava di Roma, il Dio la creò. Sono stonata, ci dice la signora, ma non toccate l'inno di Mameli. È un simbolo e come tutti i simboli va rispettato, cantato e direi anche difeso, nel senso che io comincerei anche a vedere un reato di vilipendio alla nazione e ai valori nazionali. Certo che io canto. Quindi non è d'accordo con la Lega? No, assolutamente. No, si canta l'inno nazionale italiano con tanto di musica e tanto di parole. Io sono molto d'accordo con quella donna che mi sembra che sia diventata famosa per aver appeso la bandiera d'Italia. Poi troviamo due cittadini che tengono a dirci: noi abbiamo la tessera della Lega Nord. Qui siamo noi Veneto, vediamo l'inno della Padania. Quindi non volete più cantare l'inno nazionale? No. Qua siamo qui della Lega, della Padania. Poche parole ma chiare e decise sono quelle del presidente dell'Associazione Nazionale Alpini di Venezia. Abbiamo la nostra bandiera, che è la bandiera italiana, in tricolore. Abbiamo il nostro inno, che è l'inno di Mameli. Queste sono cose fondamentali per noi. Poi conclude: chiunque non riconosca questi valori evidentemente non rinnega la parte della sua storia o quantomeno sceglie di non farne parte.